Non c'è più, è sparita, è sparita! Non c'è più. Non c'è più. È solamente colpa tua. Per chi la vedo? Ethan, tranquillo. Sono io, tranquillo. So che non volevi farmi alcun male. Uccidilo, mammina. Ma questa volta hai esagerato! Ha un cazzo di male! Non vuole essere il mio paparino? Allora può morire. Questa volta è il turno della mamma di ucciderti! Aiuto! Eton, aiuto! Sì! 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 Presto diventerai uno di noi! E forse comincerai a comportarti bene! Non sto scherzando! No! Allontanalo da me! Non ci sono i cari, non è la tua fietà! Tu non puoi capire! No! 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 Sì, sì. Sì, sì. Lasciami stare! Tu vuoi lo farai? Sveglia la larga! Sveglia la larga! Vattene! Lasciami stare! No, non farlo! Allora, fattati subito da me! Fermo, fermo, fermo! No! No! No, no, no! Tu! Perché tutti quanti mi odiano? Fermo, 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 fermo! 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 Grazie a tutti. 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 Everybody's... Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti.